Partire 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 Indossare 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 Padre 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 Speranza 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 Riso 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 Pazzo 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 Mangiare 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 Fabbrica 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 Partire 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 Indossare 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 Padre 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 Speranza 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 Riso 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 Dado. Dado. Mangiare. Mangiare. Fabbrica. Fabbrica. Ottenere. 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 Pagare. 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 Maiale. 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 Insegnare. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Dispessore. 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 Acetato. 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 Batata. Patata. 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 Amaru. Amaru. Amaro. Amaro. Spiacente. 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 Spiacente Ottenere Ottenere Pagare Pagare Maiale Maiale Insegnare Insegnare Tutti e due Tutti e due Dispessore Assetato Assetato Patata Patata Amaro Amaro Spiacente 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 Dipingere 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 Tritare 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 Ascolta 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 Cena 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 Adesso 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 Ginocchio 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 Vecchio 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 Marrone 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 Gonna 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 Marormellata Maromellata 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 Dipingere Dipingere Tritare Tritare Ascolta Ascolta Cena Adesso Adesso Ginocchio Ginocchio Vecchio Vecchio Marrone Marrone Gonna Gonna Marmellata Marmellata Votazione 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 Dare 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 Spazzola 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 Enorme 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 Libro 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 Invitare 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 Sposare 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 Sandwich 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 Appena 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 Votazione Votazione Dare Dare Spazzola Spazzola Enorme Libro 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 Selvaggio Selvaggio Invitare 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 Sposare Sposare Sandwich Sandwich Appena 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 Eroi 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 pesce righello righello bagnato bagnato giù giù tartaruga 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 morire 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 fumo presto aspettare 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 eroe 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 pesce pesce righello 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 bagnato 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 giù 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 tartaruga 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 morire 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 fumo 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 difficile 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 stomaco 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 indietro indietro sopra co sopr sprang soprack raccontare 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 Dolce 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 Nonna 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 Corpo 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 Prima Prima Giovane Difficile Difficile Stomaco Stomaco Indietro Indietro Sopra Sopra Raccontare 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 Dolce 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 Nonna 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 Corpo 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 Prima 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 Giallo Nel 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 Pensare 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 copia scrivania scrivania cane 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 costoso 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 colore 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 guardia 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 giallo giallo nel nel pensare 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 piccolo piccolo coppia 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 scrivania scrivania cane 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 costoso colore costoso Fake colore colore Guardia Capire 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 Malato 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 Freddo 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 Fresco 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 Cavallo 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 In giro In giro In giro In giro In giro Arrabbiato Arrabbiato Chiamata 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 Tirare Tirare Poliziotto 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 Capire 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 Malato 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 Alguardo Freddo Freddo Cigli Freddo Cigli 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 Cavallo In giro Arrabbiato Chiamata Tirare Poliziotto Aspro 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 Matita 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 Esame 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 Notare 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 Contanti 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 Gomito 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 Rompere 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 Conservare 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 Orecchio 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 Notare. Notare. Contanti. Contanti. Gomito. Gomito. Rompere. O rompere. Conservare. Conservare. Orecchio. Orecchio. Trasportare. Trasportare. Coniglio. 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 Zanziara. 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 Nuvoloso. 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 Zucchero. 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 Coraggioso Viso Viso Vedere Collo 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 Coniglio Zanzara Zanzara Nuvoloso Nuvoloso Zucchero Zucchero Imparare Imparare Coraggioso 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 Viso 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 vedere collo palestra palestra braccio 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 facile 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 bere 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 leone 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 stivali insieme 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 all'uno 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 forbici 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 fortuna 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 stare in piedi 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 braccio braccio Facile Bere Bere Leone Leone Stivali Stivali Insieme Insieme Alluno Alluno Forbici Forbici Fortuna Fortuna Stare in piedi Stare in piedi Turno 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 Dentista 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 Chiaro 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 Raccogliere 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 Capra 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 Calzini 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 Orso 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 Memoria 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 Abbaiare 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 Abaiare risposta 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 turno turno dentista dentista chiaro chiaro raccogliere raccogliere capra calzini calzini orso orso memoria memoria abbaiare abbaiare risposta risposta nero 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 mucca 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 provare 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 disegnare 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 mucca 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 grido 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 acquistare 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 Piatto Provare Provare Disegnare Disegnare Caccia Caccia Mucca Vendere Vendere Grido Grido Acquistare Acquistare Cravatta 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 Di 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 Presto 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 Guarda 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 Amore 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 Visita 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 Trova Trova Menzogna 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 Trigione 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 Cravatta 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 Amore. Amore. Male. Male. Visita. Visita. Trova. Trova. Menzogna. Menzogna. Trigione. Trigione. Astuccio. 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 Pulito. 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 Volere. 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 Godere. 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 Sfinire. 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 Vivere. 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 Uovo. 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 Cantare. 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 Cibo. Cibo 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 Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare astuccio pulito volere volere godere godere finire vivere uovo uovo cantare cantare cibo gomma per cancellare gomma per cancellare basso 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 contare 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 dormire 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 crescere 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 cor correre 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 leggere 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 legger leggere capo capo colpire colpire serratura serratura basso contare contare dormire dormire crescere crescere correre correre leggere leggere capo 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 hanadra hanadra colpire colpire serratura serratura inser miera inser miera inser miera inser miera perdere piangere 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 passo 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 aquila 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 corto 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 mano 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 fiore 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 tutti poipi poipiere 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 infermiera infermiera perdere perdere piangere piangere passo passo aquila aquila corto corto mano mano fiore fiore pompiere pompiere autunno autunno squillare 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 mettere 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 scusa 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 cucinare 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 camicia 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 fermare fermare maiale dire squillare mettere scusa triste triste cucinare bollire bollire camicia camicia fermare fermare maiale maiale dire dire gatto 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 naso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato sedersi sedersi uccidere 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Cappello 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 Lode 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 Rana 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 Borsa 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 Gatto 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 Sedersi Uccidere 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Cappello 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 Lode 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 Rana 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 Borsa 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 Friggere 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 Gesso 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 Costa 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 Pepe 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 Manzo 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 Pasto Verdura Verdura Semmina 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 Bene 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 Friggere Friggere Tacquino Tacquino Gesso Gesso Costa Costa Pepe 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 Manzo Manzo Pasto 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 Verdura. Verdura. Femmina. Femmina. Bene. Bene. Cucina. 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 Chiedere. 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 Porta. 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 Sognare. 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 Giocare. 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 Barbier. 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Taglio. Taglio. Taglio Dente Piace Piace Cucina Chiedere Porta Porta Sognare Sognare Giocare Giocare Barbiere Barbiere Prendere in prestito Prendere in prestito Taglio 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 Dente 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 Lento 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 Caldo Caldo Latte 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 Affamato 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 Valle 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 Veloce veloce pranzo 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 gamba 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 pantaloni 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 torre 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 lento lento caldo caldo latte latte affamato valle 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 veloce veloce pranzo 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 gamba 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 pantaloni pantaloni torre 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 lavoro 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 Gli sport Gli sport Dito Volpe Lezione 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 Giardino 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 Ridere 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 Genitori Genitori Buco Buco Nipote Nipote Lavoro Lavoro Gli sport Gli sport Dito Stai Dito Giardino. Ridere. Ridere. Genitori. Genitori. Buco. Buco. Nipote. Nipote. Lieto. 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 Grigio. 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 Pisello. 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 Ufficiale. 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 Figlia. Figlia. Figlie. Figlie. Di etro a. Di etro a. Di etro a. Viaggio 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 Occhio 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 Nonno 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 Zia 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 Lieto Lieto Grigio Grigio Pisello Pisello Ufficiale Ufficiale Figlia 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 Dietro a Dietro a Viaggio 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 Occhio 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 Nonno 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 Zia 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 Riempire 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 Pallavolo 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 paura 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 romanzo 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 inviare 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 punto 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 calcio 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 bicicletta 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 preoccupazione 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 contro riempire pallavolo paura romanzo inviare inviare punto punto calcio calcio bicicletta bicicletta preoccupazione preoccupazione contro contro interruttore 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 produttore topo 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 figlio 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione debole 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 partenzeriore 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 pollice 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 Povero Programma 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 Elefante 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 Interruttore Interruttore Topo Topo Figlio Figlio Prima colazione Prima colazione Debole Debole Parte inferiore Parte inferiore Pollice Pollice Povero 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 Programma Programma Elefante Elefante Dopo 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 Farfalla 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 Penne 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 Pelle Osso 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 Prendere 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 Pavimento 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 Danza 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 Tenere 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 Abiti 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 Arrendere Abiti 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 Pelle Pelle Osso Osso Prendere Prendere Pavimento Pavimento Danza Danza Tenere Tenere Abiti Abiti Rendere Rendere Grazie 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 Mostrare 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 su magro pane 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 brutto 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 studia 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 avere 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 giacca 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 bella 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 grazie grazie mostrare mostrare su su magro magro pane pane brutto brutto studia studia avere avere giacca giacca bella bella ancora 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 orgoglio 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 muscolo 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 Mossa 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 Spingere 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 Coltello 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 Pieno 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 Insegnante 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 Presente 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 Orologio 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 Ancora Ancora Orgoglio Orgoglio Muscolo Muscolo Mossa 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 Spingere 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 Coltello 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 Insegnante Insegnante Presente Presente Orologio Orologio Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Lavaggio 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 Destra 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 Volare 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 Il giro Il giro Il giro Amico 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 Palcoscenico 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 Infornare Acqua Acqua Punto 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 Dito del piede Dito del piede Lavaggio Lavaggio Destra Destra Volare Volare Il giro Il giro Amico Amico Palcoscenico Palcoscenico Infornare Infornare Acqua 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 Punto Punto Modificare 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 Aquilone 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 Aiuto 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 Seguire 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 Grande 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 Attraverso Atraverso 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 tesoro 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 immagine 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 scarpe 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 modificare modificare mela mela aquilone aquilone aiuto aiuto seguire seguire grande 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 attraverso attraverso tesoro tesoro immagine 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 scarpe scarpe restare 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 Sporco Alto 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 Catturare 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 Vivo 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 Animale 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 Riposo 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 Verdi Verde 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 Soffio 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 Restare Restare Sporco Alan Catturare Catturare Vivo Vivo Animale Animale Riposo Riposo Verdi Verde Forchetta Forchetta Soffio Soffio Aula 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 Bisogno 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 Passaggio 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 Conoscere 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Uso Famiglia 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 Asciutto Asciutto Piede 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 Odiare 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 Aula Aula Bisogno Bisogno Passaggio Passaggio Conoscere Conoscere Tempo meteorologico Tempo meteorologico Uso Uso Famiglia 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 Asciutto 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 Piede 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 Odiare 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 Lungo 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 Blu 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Ziola Viola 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 Ventoso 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 Sedia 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 Spalla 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 Sangue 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 Formica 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 Moneta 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 Lungo Lungo Blu Blu Il petto Il petto Vio Viola Viola Ventoso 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 Sedia Sedia Spalla Spalla Sangue Sangue Formica Formica Moneta Moneta Parlare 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 Umano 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 Molto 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 Pollo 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 Assente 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 Camminare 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 madre ciotola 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere scrivi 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 parlare parlare umano umano molto molto pollo pollo assente assente camminare camminare madre madre ciotola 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 sorriso sorridere sorriso sorridere scrivi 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 messaggio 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 foresta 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 segreto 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 venire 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 delfino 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 arrivo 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 colla colla ponte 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 serpente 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 caramella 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 Messaggio Messaggio Foresta Foresta Segreto Segreto Venire Venire Delfino Delfino Arrivo Arrivo Colla Colla Ponte Ponte Serpente Serpente Caramella Caramella Guidare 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 Saltare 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 Solo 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 Grigio Arretrato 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 zio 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 gioia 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 bomba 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 medico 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 vittoria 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 guidare guidare posta posta saltare solo solo arretrato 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 zio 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 gioia gioia bomba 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 medico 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 vittoria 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 Grazie.